Quando si è piccerella, ogni cosa deve fare rossa. Quando si è grossa, ogni cosa deve fare niente. Giovanna! Perché non c'è la scuola? Non vuole fare niente, non studia, se continua così la boccia. Oh, non è quello che sta facendo la faccia di mia sorella. Papà dice stronzate, pensa che sono brutta. Mi sto facendo telepola e sto sorella Vittoria che è un mostro. Tu, che ricchio, mi puoi scelta la verità. Mi sento brutta, con brutto carattere. Il bracciale che mi ha regalato Zia Vittoria. Il suo bracciale non esiste, Zia Vittoria non è presentabile. Guardali, guardali bene i tuoi genitori. L'amore non è pulito. È opaco. Come le finestre dei cessi. Certe bugie si dicono solo... La protezione di chi si ama. Giovanna, noi siamo inguaiate. Non ci facciamo le canne, non facciamo i bocchini. Non sonriamo nemmeno la chitarra. Nina, mi rende se ancora non è... Che ti bello e tu è... Mi è rimasta appisangando. È la passione che ho già gemisito. Perché mi hai detto che se è chiavi e non urli. Che c'è un baffà? Che c'è un baffà? Grazie a tutti